Oggi non solo ti farò sbirciare nei miei acquisti gomitolosi, ma ti svelerò anche quali saranno i prossimi tutorial. Benvenuti e bentornati sul canale. Per chi non mi conosce, io sono Sonia e in questo canale ti insegno come realizzare capi d'abbigliamento ed accessori a uncinetto. Il video di oggi non sarà un tutorial, ma bensì un nuovo format che vorrei portare fisso sul canale, dove vi faccio sbirciare nei miei acquisti gomitolosi e soprattutto dove ti svelerò i prossimi tutorial che sono in programma. Ma prima di svelarti quindi i prossimi tutorial, ti ricordo, se non l'hai ancora fatto, di iscriverti al canale e di attivare la campanella, così ogni volta che pubblico ti arriverà una notifica. Di lasciare un like sia come supporto e sia per aiutarmi a far capire a YouTube che i miei video sono interessanti e che quindi può proporli anche a molte più persone. E se vuoi seguirmi anche su Instagram mi trovi come 1000 creazioni Sonia. Fatto tutta questa promessa, adesso posso andare a svelarti gli acquisti che ho fatto. I miei acquisti li ho fatti in due negozi, sul sito online della Tessiland e al negozio di Teddy. Teddy penso che lo conosciate tutti. Penso proprio che andrò, ho la busta qua sotto, che andrò a iniziare a svelarvi il tutorial di cui sono più entusiasta, a cui voglio lavorare immediatamente. Infatti penso che appena finirò di registrare questo video inizierò immediatamente a registrare quel tutorial. Quindi ora prendo delle rocche, perché bensì non sono gomitoli questi, ma sono rocche. Eccola qua, vediamo se mi rimette a fuoco. Ok, ho preso due rocche di questo cordino, il cordino Thai Sublime, color petrolio. Sono due rocche da 200 grammi. Adesso tolgo l'involucro. Eccolo qua, così potete vedere effettivamente bene e meglio il colore. Guardate che bello, stupendo. E con questo ci voglio fare una borsa. Voglio farmi una borsa per Capodanno in realtà, quindi questo tutorial uscirà, se non sbaglio, in realtà poco prima di Natale. Sì, la settimana prima di Natale, ma io l'andrò a utilizzare appunto per Capodanno e uscirà prima di Natale, quindi se avete già tutto l'occorrente in realtà a casa o volete anticiparvi e acquistarlo, sappiate che così potete fare in tempo anche per realizzarla a Natale. Io ho deciso di utilizzare questo verde petrolio perché non so, quest'anno l'ho visto tantissimo il verde nei vari negozi e ho detto che devo averci anche una borsa, è troppo bello, anche se in realtà vorrei farmi una borsa nera, ma siccome voglio portare siccome voglio portare il tutorial a voi, andare a lavorare con un cordino nero è impossibile quindi da portare come tutorial perché già è difficilissimo da lavorare, da vedere i punti dal vivo, pensate in un video, in un tutorial è ancora più difficile, quindi ho optato per questo verde petrolio. Poi, quindi, oltre al cordino, mi tiro sulla busta, così faccio prima, sperando che non metta a fuoco, dai! Ok, ci siamo. Non porto sulla busta perché sennò la fotocamera non mi mette a fuoco, quindi mi vedrete sempre che andrò a piegarmi. Poi insieme al cordino ho comprato sempre dalla Tessiland questa fodera, scusatemi, che è in realtà qui c'è scritto marino, fodera per borse Ottoman marino, che non è lo stesso verde, io volevo fare tono su tono, però sono molto diversi, ma visti così comunque non ci stanno malissimo insieme. Infatti, poi, sempre per la borsa, in realtà, come sono andata da Teddy, io ho trovato questo scampolo che rimane un pochettino più piccolo dell'altra, infatti non so se riuscirò a foderarci la borsa, ma che è un colore molto più simile.
anche se così in video sembra diverso, no, lo è diverso, lo è molto diverso e sapete che guardandolo adesso così in realtà non mi fa impazzire. Voi che ne pensate? Secondo voi per la borsa ci sta meglio questa, quindi lo scampolo di tessuto preso da Teddy, oppure quest'altra? Perché io guardandolo così, secondo me ci sta molto meglio questa adesso rispetto a che questa. Aspetto la vostra opinione, i vostri commenti e voglio saperlo, così mi baso poi anche sul tutorial quale utilizzare. Poi per la borsa ho comprato questi anellini così piccolini da 10 centimetri, con le luci non si vedono un granché, forse riesco a farveli vedere così, inclinandoli un pochettino così. Sono degli anellini, oh, mannaggia, vedete? In realtà servono per andare a inserirli nei laterali per andare ad agganciare la tracolla. La tracolla io ce l'avevo già in casa, quindi questa volta non l'ho acquistata. E in più ho preso questi anelli tipo a moschettone per andare a realizzare il manico. Non so se forse li ho presi un pochettino troppo grandi, io ho preso da 25 mm, forse andavano bene anche da 20. Vedrò una volta che andrò proprio a realizzare la borsa. Poi, sempre per la borsa ho preso questa cerniera, scusatemi, non è una cerniera, ho preso questa chiusura, adesso la apro, questa sarà la chiusura, così, molto carina. E oltre a questo mi sembra che per la borsa, ah no, ho preso anche questi. Ho preso queste mollettine qui che mi serviranno per andare a bloccare la fodera alla borsa e poi andare a cucirla. Queste le ho prese da Teddy, mentre gli altri invece sul sito della Tessiland. In più sul sito Tessiland ho preso anche questi che sono degli aghi tirafestuccia, appunto perché mi mancavano quelli che avevo prima, li ho rotti, sono 3 di varie dimensioni, 1, 2, è rimasto incollato qui, eccoli qua, che appunto li utilizzerò per realizzare le borse, anche perché mi mancavano, avevo soltanto aghi dalla cruna grossa, ma per la fettuccia non è proprio l'ideale, ecco. Allora, mi sa che gli acquisti per realizzare la borsa sono terminati. Sì, adesso si passa al secondo tutorial. Allora, a me piace tantissimo, ma proprio tantissimo il rosa. E quando io sono andata da Teddy ho detto che va bene, dai, guardiamo comunque i filati, però molto probabilmente non prenderò niente, non ero andata lì con l'intenzione in realtà di comprare i filati perché tutte le volte che ci sono andata ho trovato sempre i filati che non sono con fibre naturali, quindi con lana o altre fibre naturali, ma semplicemente acrilico, poliamide, che non è che sono il male, no, assolutamente, però io quando se devo farmi un capo d'abbigliamento preferisco che comunque abbia una percentuale di lana. Ho trovato lui. Non me l'aspettavo, ho trovato lui che ha addirittura il 42% di lana, 58 poliestere e 42 lana. Quindi rosa così super brillantinato, non potevo non acquistarlo. Non potevo non acquistarlo, cioè dai, è stupendo. È stupendo. Questo ho preso da Teddy e ne ho preso 2, 4, 6. 6 gomitoli, i gomitoli sono da 50 grammi, 130 metri. Con questo filato io voglio realizzarci in realtà un gilet. È già da un po' di tempo che volevo realizzare un gilet e quindi ho detto ok, ce l'ho in programma, lo devo fare. Prendiamo questo filo, utilizziamo questo filo. Non sarà sobrio perché la mia idea è quella di abbinare una camicia bianca sotto e quindi poi il gilet colorato sopra.
molto colorato, poco sobrio, però dai, era stupendo. Dovevo per forza averlo. E gli acquisti in realtà per questa volta sono finiti qua, erano semplicemente due tutorial che volevo, diciamo, provare questo nuovo format, quindi farvi vedere quello che avevo acquistato e anticiparvi appunto questi due tutorial. Più avanti ci saranno altri video come questi dove ci saranno altri gomitoli, altro materiale, dove vi svelerò poi così di nuovo i prossimi tutorial che andrò a fare. Quindi adesso vediamo se ve li svelo così due alla volta oppure aspetto un attimino, un pochettino di più tra i vari tutorial, sì, tra i vari video e così vi svelo più tutorial alla volta. Fatemi sapere cosa preferite, se due tutorial alla volta oppure più. Bene, direi che questo video è finito, fatemi sapere nei commenti se vi piace, è molto importante che mi diate la vostra opinione anche perché è il mio primo video che faccio così, infatti devo ricordarmi di guardare in realtà fissa in camera, perché sto parlando direttamente a voi e non mostrandovi come realizzare un qualcosa, ma sto parlando a voi. E niente. Noi ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao!